Due squadre in testa dopo 3 giornate che oggi si ritrovano contro. Da una parte le campionesse d'Italia in carica, dall'altra chi ha il sogno di mettersi lo scudetto sul petto. Dal Pala Saponara un saluto da Gianluca Valente, pronto a raccontarvi CMB Futsal Team o Casa Falconara. Preme subito sull'acceleratore con il tacco Renata. Ancora palla in mezzo e Renatigna non trova la deviazione. Allora è Belli a scaricare per Deborah Vanin. Renatigna, Tati, finta con il destro. Tati dopo 2 minuti e 14 secondi sblocca il risultato. CMB avanti 1-0. Ancora per Vanin, questa volta da banda destra, il diagonale respinge Carturan, poi ancora Elpidio in difficoltà e la traversa di Renatigna dal nulla. Il gioco che è già ripreso, Renatigna supera la linea di centrocampo, pressione di Elpidio e allora si va dalle parti di Vanin, triangolazione di prima intenzione con l'esterno, Renatigna di poco alto. Elpidio cerca Taina Santos, si coordina benissimo e poi Belli si rifugia in un nuovo corner, fa ordine Renatigna, palla per Tati servita da Di Biase, capitano delle Lucane che chiede alle compagne calma. È partita Renatigna, Renatigna la puntata, deviazione determinante di Pereira in calcio d'angolo. Di testa Renatigna, ancora Carturan, ancora calcio d'angolo, ancora per Vanin, sterzata su Taina Santos, perde il possesso in favore di Colucci, ancora Renatigna, palla vagante, Renatigna, Renatigna, palo clamoroso dopo aver dribblato Carturan. Colucci, bella apertura per Lot, miracolosa la deviazione di Di Biase. Condò non riesce a controllare il pallone, arriva Tati di gran carriera, Renatigna in pieno volto colpisce Carturan che evita la seconda rete. Aspetta Lot con l'esterno, apertura per Belli, di prima intenzione per Vanin, palla in mezzo e Renatigna partecipa al festival del gol sbagliato. A parte delle ragazze di Neri vicinissime tante volte al raddoppio, un po' per sfortuna, un po' per imprecisione. Elpidio si gira, occasionissima per lei, pallone alto. Seguiamo questa azione del CMB, Tatti e poi Belli, un pallone sporco girato di prima intenzione in rete per il 2-0 CMB. Favorisce Ferrara, tutta sola però prova a fare il meglio che può e c'è un tentativo davvero pericoloso, distinto di Biase in calcio d'angolo. Di Biase che non riesce a scaricare il pallone, allora lo lancia in avanti verso Renatigna, anticipata da Ferrara, mette ordine Pereira, si ripropone Ferrara, ecco la servita, triangolazione a cercare Colucci, velo per Lot, Nancy Lot, buca di Biase per il 2-1 Falconara. Renatigna, bella anticipata da Lot, palla per Colucci e arriva il 2-2 da parte di Colucci sul primo palo, impatta il match Falconara. C'è un tocco di mani da parte di Pereira, tutto regolare, ripartenza Elpidio, chiusa da Vanin, contro ripartenza Renatigna, Renatigna, pallone alto. Elpidio porta spasso il pallone, lo perde in favore di Renatigna, 2 contro 1, Renatigna per Belli, palo! Tati ha spazio, carica il destro, sterzata, ancora Tati, non c'è più spazio, Vanin e il tap-in di Renata Adamatti fa esplodere il Pala Saponara, 3-2 CMB. Palla in mezzo, deviazione di Ion, incredibile, ancora un centesimo, palla di Ferrara, deviazione di Ion, ma questa volta è finita al Pala Saponara. Il CMB Futsal Team supera lo Casa Falconara per 3-2.